Ugo, non hai scambio, Ugo. Ugo, non hai scampo, il giorno che non c'è a prendere i soldi dove le lasciate, ci sarò uno di noi, il giorno che spenderai mille lire in più, dovrai dirci da dove vengono. Se te gli uomini di lasciare melano, te, ti accoppiamo. Perché se ti prendevano e ammazzavano, già mi stava bene, un delinquente di meno. Che cosa vuoi da me? Protezione? Sappi che contro l'americano niente posso. Gli uomini dell'americano ti cercavano col sangue e gli occhi. Sai che dice sempre l'americano? Fai agli altri quello che loro vorrebbero fare a te, ma fanno prima. Sono dura per te, piazza. Senti, americano, ragiono un po'. Io ragiono? No, tu non ragioni. Il cretino dice il figlio di Bottana di sparare. No, parlo! No, chi fate a sparare? No, chi fate a sparare? Un carcere vale l'altro, uno schifo No, non c'è nessuno a cui debba dire a Dio Oggi o domani lo facciamo morto Alla destra di Dio padrone potente le deve sedere Dio me ne fitto dell'americano Ma chiamano mafia, la vera mafia è morta Ma mi dica lei quando mai abbiamo mancanellato dei ricchi Alla destra di Dio padrone potente le deve sedere